Non posso venire con te il prossimo fine settimana. Non posso venire con te il prossimo fine settimana. Non posso venire con te il prossimo fine settimana. Così come? Come loro. Come lui, insomma. Adolorato? No. Gay. Gay io? No. Io sono frosho. Ah, ecco. Mi piacerebbe essere come te. La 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 Grazie a tutti.